e ti conviene metterti o su lì sul ponte che li becchi in pieno io stavolta vado ravvicinato prova oltre perché questi sono vicidi perché ti fai mare che sirenetta ti vuoi ti vuoi ti vuoi ti vuoi ti vuoi andata è andata doppia doppia non è fredda è ghiacciata no a due giorni su a Bartellina lì si chiara pedo siamo sulla stessa barca parlate per i vostri vent'anni allora noi combattiamo fin dove riusciamo ascolta Nicco, ma è proprio una tiazzatola che magari è più fredda non so e ma la buona svolta e non andiamo fino qui in su e magari dovete mettere qui in mezzo di rossa e ma di là è tutto strano due, timo arriva di corsa guarda di corsa guarda che scivoli guarda che scivoli è un straiatone tanto sassola scusa eh. Simo rugga da un po' di sassi che si alza. Che refrigerio. Adesso si passa tutta la ciucca. Guarda. Porca troppa. Cioè ma l'hai insegnato te a lui sicura sia andare in moto che fare il berzi eh. Garantito. Eh ascolta. Stespreci. Stespreci. Guh. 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 Guh, Guh. Qu bandi. Guh, Guh. Isaete. guarda una jacuzzi Andiamo a spugger l'erba Wow! Che buona la destra, che bella! È bella! È quasi in casa, un po' di fare le variazioni! E' un po' di casa, qui! E' un po' di casa, qui! E' un po' di casa!